Heyo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a reagire a un'altra canzone di Sanremo Una di quelle che si è qualificata più in alto, abbiamo già reagito a Brividi di Blanco Mammoth Mamma mia, che bella quella canzone, che bella E ora, grande richiesta, andiamo a reagire anche a Irama, ovunque sarai Poi andiamo a reagire un po' a tutte le altre canzoni Se ci stanno altre canzoni, anche belle, anche non rap, non è che dobbiamo per forza fare soltanto rap Cioè, la direzione principale del canale ovviamente sarà il re Però, possiamo sempre ampliare, non importa, a me piace poi tutta la musica, quindi possiamo fare di tutto Dai, andiamo a sentirci Irama a Sanremo, forza! Se saura e vento canterà Wow! Non me l'aspettavo questa voce di Irama, eh? L'altra canzone che avevo sentito era tipo, diciamo, mezzo rap Però cantava, però non con questa voce così profonda Che figata Se sarai vento canterà Mi ricorda un poco anche Gianluca Grignani, eh? Quando era giovane Se sarai acqua brillerà E se sarai ciò che sarò E se sarai tempo ti aspetterò Per sempre Se sarai luce scalderà E se sarai luce scalderà E se sarai luce scalderà E se sarai qui non lo saprò E se sarai qui non lo saprò Ma se sei tu lo sentirò Ovunque sarai Ovunque sarò In ogni gesto io ti cercherò Mamma mia! Se sarai ciò che sarai Io lo capirò E nel silenzio io ti ascolto Cioè, è pazzesca sta canzone È pazzesca sta canzone, cioè... Mi piace troppo la sua voce in questa canzone Oddio! C'è una voce che... Che è una cosa pazzesca, eh? Anche questo outfit che si è messo addosso Il ferma tavola No, com'è che si chiama? Quella roba che metti... Che metti sulla tavola Per metterci sopra la frutta Cioè, le frutte... Sì, la frutta Cioè, vedi tipo il gesto della frutta sopra, no? Tipo un fermo tavola Vabbè, dai! Ci sta, ci sta! No, aspetta, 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 aspetta Ci sto parlando sopra E nel silenzio io ti ascolterò Wow! Se sarò in terra mi alzerai Se farà freddo brucerai E lo so che mi puoi sentire Mamma mia! Mamma mia! E io ti aspetterò Ovunque sarai Ovunque sarò In ogni gesto io ti cercherò Se non ci sarai Se non ci sarai Io lo capirò E nel silenzio io ti ascolterò Wow! Io ti ascolterò Troppo bella sta canzone Mamma mia! No, troppo bella Troppo bella Troppo bella Mamma mia! Mi ha sorpreso davvero questo, eh! Mi ha sorpreso davvero questa canzone Oddio! Non so quanto è che è arrivato alla fine, no? Fatemelo sapere nei commenti Ah, pazzesco, però pazzesco Penso che se non c'erano Blanco e Mahmood Avrebbe potuto facilmente vincere Con questa canzone Irama Tio santo Eh, dobbiamo Dobbiamo reagire a molte più canzoni di Sanremo, eh! Ho visto anche Elisa Forse è arrivata a seconda Elisa, Irama terzo Se non sbaglio, eh! Dobbiamo reagire anche alla canzone di Elisa Quella di Dargen D'Amico Poi non lo so Fatemi sapere voi quale canzoni meritano di più, eh! Così andrò a farci una bella reaction Molto presto E niente raga, dai! Spero che vi sia piaciuta la mia reaction Lasciate un bel like Non dimenticatevi di iscrivervi al canale E ci vediamo alla prossima Bella! Ciao! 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 Ciao!